Tu, tanto docile macerba, hai sfogliato la prole dalla chioma immortale. La materia che sorvola una stanza intorno a cui l'orbita si libra durante il lacone drammatico d'amore. Il barco conquistato con frecce trisulche, estemporane da prosperosi arche scoccate su fragili accordi. Le cariti che mi hanno precluso il tuo abbraccio sono propensi a punirsi senza mostrare indulgenza. Strene natalizie, come zanne di tigre martese, scaturiscono impetuose dalle ferite infette. Il barco conquistato con frecce trisulche. e ho scoperto tutto ciò che ti ho pensato che questo era... Quindi non mi meraviglio notando i solipsismi degli altri nel cervello di due giovani per bene cammino come un generale di brigata durante la quadratura del cerchio prima di inciampare in una buca inciampare in una buca inciampare in una buca